Tassoni, la casa del Cedro, presenta Vina! Che nemmeno tu mi sai, sei il peggio di un bambino capriccioso, la vuoi sempre vinta tu, sei l'uomo più egoista e prepotente, ne abbia conosciuto mai. Ma c'è di modo che al momento giusto, tu sai diventare un altro, in un attimo tu, sei grandi, grandi, grandi le mie bene, non me le ricordo più. Io vedo tutte quante le mie amiche, sono tranquille più di me, non devono discutere ogni cosa, come tu vuoi fare a me. Cedrata Tassoni, la cedrata amica. Dalla natura piena di sole nasce un frutto prestigioso, il cedro. La Tassoni ve lo offre nella sua famosa cedrata. In famiglia, soli o con gli amici, festeggiate la sete con Cedrata Tassoni. E la sete passa dolcemente. E al bar, Tassoni soda, la cedrata già pronta nella sua dose ideale. Tassoni è buona e fa bene.